Un saluto a tutti e ben ritrovati qui sul canale di Next Hardware con le migliori tecnologie e le periferiche più sofisticate. Stiamo per vedere una delle più innovative tastiere di quest'anno, la MX Board 6.0, frutto del lavoro di Cherry, il brand che conosciamo anzitutto per gli switch meccanici serie MX, oramai diventati uno standard per ogni tastiera di fascia alta che si rispetti. Questa meccanica sarà inoltre la vetrina per la tecnologia RealKey, che promette reattività migliorate rispetto alle tastiere classiche, insieme a molti altri dettagli interessanti che sicuramente meritano un'analisi. Non perdiamo dunque altro tempo e vediamo la tastiera! Scocca resistente e massiccia in alluminio e plastica, design compatto ma non squadrato, la MX Board 6.0 appare decisamente professionale e sobria. Il profilo dei tasti lievemente ridotto, solo 2 mm rispetto ad un keycaps standard, ha consentito inoltre, insieme al design esterno, di ridurre l'altezza complessiva della tastiera nel tentativo di conferire uno stile molto più moderno, decisamente riuscito. Il layout non si estende molto oltre i classici gruppi di tasti, con un'unica eccezione dei tasti multimediali dedicati, disponibili sul margine superiore della tastiera. Inoltre, in assenza di software, sono stati previsti alcune scorciatoie ed automatismi interessanti. Sulla parte alta troviamo i controlli relativi al volume e quelli relativi alla luminosità della retroilluminazione che consentono un livello senza precedenti di regolazione, in ben 100 stadi di intensità. Tali funzioni sono normalmente attivabili tenendo premuto il tasto FN ed il tasto funzione corrispondente, ma è inoltre possibile bloccare il tasto FN in modalità sempre attiva per utilizzare le funzioni senza troppe acrobazie. In mancanza di spie di controllo, LED bicolori sono stati implementati sotto i tasti modificatori maiuscolo, numeri e scorrimento, per mostrarne l'attivazione. Sul lato posteriore troveremo poi dei supporti per rialzare la tastiera ed un sistema di gestione dei cablaggi che ci consente di far uscire il cavo da ognuno dei tre lati che desideriamo e che troviamo più pratico. Poco più sotto troviamo inoltre i magneti componenti il sistema di aggancio rapido del poggiapolsi in dotazione, un pezzo in plastica unico e piuttosto leggero, rifinito in gomma piena, per una sensazione particolarmente aderente al tatto. Cherry ha un'idea molto precisa di come deve essere una tastiera di fascia alta, estremamente performante, in grado di resistere al tempo e soprattutto funzionale anche senza l'ombra di un software. La MX Board 6.0 praticamente eccelle in tutti e tre questi presupposti, facendo della semplicità un premium con i suoi 200 euro circa di prezzo di listino, che trovano giustificazione però in due motivi principali. Il primo è la volontà da parte dell'azienda di non entrare in competizione con le altre soluzioni che integrano ovviamente sempre gli switch MX, il secondo è tutto nell'esclusività della sua tecnologia RealKey. Considerando inoltre la complessità di quest'ultimo argomento abbiamo deciso di dargli uno spazio per gli approfondimenti necessari nella nostra recensione sul nostro portale, raggiungibile tramite il link in descrizione. All'ultima battuta ci troviamo ora a congedarci dalla MX Board e da Cherry, che non rivedremo probabilmente per molto tempo, se non sotto la scocca delle prossime soluzioni meccaniche, sempre con i suoi switch MX. Noi ringraziamo l'azienda tedesca per averci fornito la sua punta di diamante e voi per averci seguito. Ci rivediamo quindi ai nostri prossimi appuntamenti con il meglio delle periferiche gaming, sempre e solamente qui su Next Hardware.